Poesia italiana, femminile, dal Novecento ai giorni nostri. Le donne riescono a parlare di sentimenti, ma riescono a parlare di contemporaneità, riescono a affrontare temi cruciali, riescono a riscrivere la mitologia e la storia. La prima non solo per un fatto alfabetico, ma perché è come una dichiarazione del perché si scrive. Antonella Nedda, poetessa nata in Sardegna, vive a Roma, si intitola Se ho scritto è per pensiero. Se ho scritto è per pensiero, perché ero in pensiero per la vita, per gli esseri felici stretti nell'ombra della sera, per la sera che di colpo crollava sulle nuche. Scrivevo per la pietà del buio, per ogni creatura che indietreggia con la schiena premuta a una ringhiera, per l'attesa marina, senza grido, infinita. Scrivi, dico a me stessa, e scrivo io per avanzare più sola nell'enigma, perché gli occhi mi allarmano, e mio è il silenzio dei passi, mia la luce deserta da brughiera, sulla terra del viale. Scrivi, perché nulla è difeso, e la parola bosco trema più fragile del bosco, senza rami né uccelli, perché solo il coraggio può scavare in alto la pazienza, fino a togliere peso al peso nero del prato. Rosita Copioli, L'amore dell'amore Non ho più in me l'amore dell'amore, ma ti amo ancora come se tu fossi l'amore. Non siamo diventati un po' più vecchi entrambi, da vedere i nostri occhi parlare insieme, guidarci anche noi a parlare d'amore. Io ricordo bene, ricordo, che tu eri per me l'amore dell'amore. Contro il cielo incarnavi il sole, io vedevo l'amore dell'amore. Oh, se fossimo qui adesso, anche noi due di una volta, a guardarci in silenzio. Tu diresti che nulla è perduto, ma l'amore dell'amore, che nel cuore dell'uomo si conserva, sparisce quando il gelo arriva, si trasporta gelato e triste per un po' e trapassa. Oh, l'amore dell'amore, che nel cuore si conserva, che guarda come un bambino, che ride. E questa è Maura del Serra, e il suo è il canto di Penelope. Io fui Penelope, che viaggiò nell'eterno ritorno della tela, e le notti e i giorni ruotanti dell'attesa numerò con i battiti di telaio del mare. Per lui lontano, avvinto alla sua erratica vela, tesa fra gli inferi e l'eliso, io ero la sostanza del patto, il riposo nel finito, il letto radicato nella sua prima terra, il futuro promesso e ricordato, la lingua d'acqua dolce della ragione, dopo la sua fiammea lingua d'avventura e di guerra, ma mai poté conoscermi. Sposa e madre, io restavo vergine e sola, nel suo ansioso abbraccio, come prima nel sordo tumulto tracotante dei pretendenti, ero l'isola, il senso lucido dello scoglio al di là della marea, ulisse la parola, io Penelope, l'idea. E questa è Mariangela Gualteri. Un capo cannoniera non è abbastanza per me, ci vuole il tuo cuore tempestato, il tuo cuore di marinaio scapestrato e la tua radio ricevente che mi porta per i mari del mondo, fino alla Cina, fino a tutto l'Oriente, che lo sai, è il mio punto d'appoggio principale. Io non so districarmi fra quel tuo essere bussola e uragano e dal mio silenzio ti chiamo a salvarmi col tuo magnetismo terrestre, a salvarmi, a legarmi quando il fondale mostra i turchesi e mi chiama. Tu allora vieni indicando una scia di delfini, mi metti in mano il pane che getterò sull'acqua, issi la randa e il fiocco e inseguiamo la gioia con un sole alle spalle e un sole avanti che ancora non vediamo. Ho la parola amore per te, la lavo ogni mattino dal salmastro, la impasto col mio grano, la essico dal suo molle, scortico via tutto e rosa e sono io, la tua sposa marina, mio cuore capitano. Questa di Alda Merini. E più facile ancora mi sarebbe scendere per te le buie scale, quelle del desiderio che mi assalta come lupo infecondo nella notte. So che tu coglieresti dei miei frutti con le mani sapienti del perdono e so anche che mi ami di un amore casto, infinito regno di tristezza. Ma io il pianto per te l'ho levigato giorno per giorno come luce piena e lo rimando tacita ai miei occhi che se ti guardo vivono di stelle.